Sì, sono fiero del mio lavoro E io convinco dei dirigenti irresponsabili a mollare Gente che al massimo può organizzare un torneo di Playstation Ingolfano Maserati questi, qui sono le cavallette L'azienda di mio padre non mi interessa niente Per cui fammi fermare quelle carte Ecco, io li faccio fuori Mi ascolto, loro mi conoscono, si fidano E si convincono da soli Dimmi come hai fatto Ho ballato per 12 ore Sì, sono fiero del mio lavoro Ciao Oddio! Nicola, tuo fratello Cosa c'entra il mio fratello Nicola? Gave me the keys, chiavi Ok, wait, wait, wait Ho dovuto dire a quelli del lavoro che sei la mia assistente Sennò era un problema Quindi dobbiamo mandare a casa qualcuno? Mamma e papà non l'avrebbero mai fatto Dottor Giusti, perché non dice qualcosa a lei? Si devono fidare, no? L'importante è che sappiano quello che vogliono sapere È uno di loro È solo più giovane Tu fai finta Fai finta con Camilla e il suo fratello Tu fai finta e tu non puoi fare così Rico, mi posso fidare di te Vi ho spiegato la realtà Invece fate quel cazzo che volete senza dire niente a mia Camilla Tutto giusti, ottimo lavoro Che stupido Buongiorno Buongiorno